E' l'illuvendiva E' l'illuvendiva Vendiva e vendiva Vendiva gli eti Mol i cagliati E mi buccava pallca e pulpa e posta E' l'illuvendiva Vendiva e vendiva Sa vendiva sonetti Sonetti, sonetti. Sonetti, sonetti. Sonetti, sonetti. Sonetti, sonetti. E pura brillenza, e bandiva, e bandiva, ci offrivo Vicenza, e cantava e bandiva, e quando a Diana ci resse nanana, e quando a D.E. ci resse a Pepe, è bravo, è bravo, è bravo, onestamente. Allora, ci potete ridurre tutto, ma è bravo, attenzione, questa è una volta, cioè una volta faceva quello che voleva, bandiva, quest'anno si è comportato benissimo, quest'anno veramente, non voglio sentire una parola, che vu parla male e stanno ridendo? No, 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 la pizzicetta c'è per carire, eh? Comando, chi da quando è arrestato? A cui, dico, non abbiamo arrestato un po', poco, una legatrice, scusate io, che è sto con malillo? E bandiva, bandiva!